Squallida stanza a terreno, un lettuccio su cui giace rigido, ma non ancora composto, nel consueto atteggiamento dei morti, il cadavere d'un vecchio, con la barba messa da malato e i globi degli occhi stravolti, quasi trasparenti, sotto le palpebre esili come veli di cipolla, le braccia fuori dalle coperte e le mani giunte sul petto. Il letto ha la testata contro la parete e un crocifisso è appeso al capezzale. Accanto al letto è un tavolinetto da notte, con qualche bicchiere di medicinale, una bottiglia e un candeliere di ferro. Nel mezzo un usciolo semiaperto e più là un antico canterano con l'impiallacciatura crepacchiata, con su qualche rozza suppellettile. Inginocchiata la sponda destra del letto e arrovesciata su esso con tutto il busto e la faccia e le braccia lungo distese, è la vecchia moglie del morto, vestita di nero con un fazzoletto violaceo in testa. Non dà segno di vita, davanti all'usciolo semiaperto è una ragazzina di 8 o 9 anni del vicinato, con gli occhi sbarrati e un dito alla bocca, in sgomenta contemplazione del cadavere. Nell'ombra dell'andito, attraverso la semiapertura dell'usciolo, si intravedono uomini e donne del vicinato che spiano e non osano entrare. Nella parete destra è una finestra che dà sul cortile e anche di qua si intravedono attraverso i vetri altri visi di curiosi che spiano. Nella parete sinistra è un decrepito armadio di legno tinto a 2 sportelli, sedie impagliate, un tavolino. Si alza esasperata e va a dire al padre: ma approfitto che non puoi più sentire e mi sfogo per tutti gli schiaffi che mi desti. Non lo volesti mai capire che fu, che ci si può arrivare senza saperlo, quando meno ci si aspetti, si pensi, che ci trovi spesso mentre piangi e ti disperi, perché il tuo corpo, toccato senza intenzione, ha sentito da sé una dolcezza che ti si fa viva in mezzo alla disperazione, e te l'avvampa tutta a un tratto, insieme con tutte le cose che non vedi più, cieco, abbracciato e disperato, in un piacere che non t'aspettavi. Fu così, fu così. Qua. Me lo lasciasti tu qua, tuo nipote, tradito dalla moglie. Piangeva seduto qua su questo stesso letto. Gli presi così la testa per confortarlo, si mise a smaniare, a frugarmi con la faccia sul petto. Donna, così che ci si debba sentir piacere. Non mi sono fatta da me.
S'accese il sangue a tutti e due e anche lui dopo rimase lì steso come morto dallo spavento d'avermi avuta. E poi se ne tornò dalla moglie consolato, vigliacco, d'aver conosciuto da me, disse, che tutte le donne tanto sono uguali e oneste non ce n'è. Uguali come gli uomini, la stessa carne, e che dunque non c'è perché, disse, se lo fa un uomo tante volte e non è nulla, se lo fa poi la donna una volta, debba parer tanto da considerarla perduta per sempre. Infine ti sei preso un piacere anche tu, vigliacco, il figlio. Per te non fu nulla, ma per me. Ah, padre, sei morto, ti perdono, ma mi sono dannata così. Lo debbo a te. Se mi sono dannata così, lo debbo a te. Tutti uniti nel giudizio di una donna, voi uomini, tutti. Non c'è padre, non c'è fratelli, anzi loro i più feroci. E il più feroce di tutti fosti tu che mi buttasti come una cagna sulla strada. Ma io così, guarda, mi levai lacrime e sputi dalla faccia e la presentai al primo che passò. La strada, la rabbia di gettarmi in faccia la vergogna, che non volesti tenere nascosta. Ma poi il figlio, non è vero quello che si dice, sarà vero dopo, ma prima no, sentirselo così, sentirselo, cosa spaventosa. E poi quando nasce, è vero dopo, la creaturina che ti cerca, te lo venni a lasciare qua, 8 mesi, una notte, dietro la porta, nella cesta del suo corredino. Deve esserci ancora il corredino, o l'avete venduto. Dio ti ringrazio di essertelo preso con te, così bambino. Su, su, vestiamo lui adesso. Mi metto ad aspettare anch'io che venga uno spazzino con la pala e la scopa a buttarmi sul carretto delle immondizie. Beato chi si è levato il pensiero di muoversi, anche di qui là. Anche d'alzare una mano per portarsi un boccone alla bocca. Tanto poi alla fine hai ragione, tutto si fa da sé quando non hai più voglia di nulla. Entrano, ti tirano per le braccia e a rimetterti in piedi. Tu non ci stai, ma non ti confondere. Se non ti ci vogliono, se non ti ci vogliono, non ti danno neanche il tempo ad abbatterti, t'allungano una pedata e ti tirano uno spintone alle spalle e ti mandano a ruzzolare nella strada, gli stracci, il letto col morto, il caterano, tutti in mezzo alla strada. Se lo pigli chi vuole, e tu lì per terra, bocconi come ora sul letto, tra la gente che si ferma a guardarti. Viene una guardia, proibito dormire sulla strada. E allora dove? Sgombrate, tu non sgombri, niente paura, quasi
qualcuno, se proprio non vuole, ci penserà a farti sgombrare. Avrà pur diritto chi non ha più casa a un posto dove stare sulla terra, su un paracarro come un fantoccio posato, su un giardino di chiesa, su un sedile di giardino. Accorrono i bambini, sì, la nonnina. Che dici, bello mio? Cecche? Non ti capisco. Ah, ti vuoi mettere a cecche qua con me? Babbo non vuole, va a vedere i pesciolini nella vasca. Rossi, sì. Dio sia lodato. Poi ti metti con la mano così e qualcuno passando ti butterà un soldo o un tozzo di pane. Ma io no, sai. Guarda, uno sputo. La mano io, piuttosto che a chiedere, la stendo a graffiare, rubare, ammazzare. E poi sì, la galera, da mangiare e dormire gratis.